Wow! Una stella cadente! Presto, Nina! Un desiderio! Eh, stella, stella, stella luminosa! Io vorrei che tu esaudissi ogni cosa! Il mio desiderio è... Oh, sei qui, Ugo! Qual è il desiderio di Nina? Oh, vuole divertirsi con i suoi amici! È facile da realizzare! Vai, Largo, Sadia! Sto arrivando! Brilli, brillantissimi! Un'altra stella cadente sta per realizzare il suo desiderio! Oh, wiii! Bella scivolata, Jerry! Ecco il tuo uccellino dei desideri! Ah, come vorrei scivolare giù dal gigantesco ballamento scivoloso e desaudire i desideri! Andiamo, Olga! Le nuvole dei desideri non esistono! Sento di fortunata, Rione! Quando diventerai una stella cadente! Io? Una stella cadente? Mi piacerebbe, ma... No, no, no! Perché no? Ogni stella lo può diventare! Beh, io... Ecco, io... Ho dimenticato di fare colazione questa mattina! È notte adesso! È ora di dormire! Ciao! Rione ha qualcosa che non va! Non lo so, però si è fatto davvero tardi! Chiediamoglielo domani! Buongiorno, Olga! Buongiorno, Biggio! Ciao, Andy! Rione, come va? Oggi stai meglio! Certo! Perché? Ieri sera sei volato via da noi come un fulmine! Guarda! Proprio dietro di te! Cosa? Tu, uomini? Rattile tempeste, Orione! Ci stai nascondendo qualcosa? Potresti parlarci! Ne siamo i tuoi amici! Ho paura del gigantesco... Tuffo scivoloso! Cosa? È troppo buio! È ripido! Ed enorme! Non ci scivolerò mai sopra! Io non voglio farmi male! Quindi non sarò mai una stella cadente! D'accordo, Rione! Non preoccuparti! Possiamo fare un gioco che non ti spaventi! Buona idea! Di certo ti farà sentire meglio! Il vento che spinge! Giochiamo al vento che spinge! Ti è sempre piaciuto questo gioco! Vedi? Hai lasciato che Eddie ti sospingesse sempre più veloce! Se abbandoni la paura è così divertente! Guarda! Puoi iniziare con piccole e delicate brezze leggere e poi ti prepari alle raffiche più forti! Tuoni e fulmini! Ora so come aiutare Rione a combattere la paura e diventare una stella cadente! Come? Il tuffo scivoloso è come il vento! Inizierai con uno piccolo per arrivare a quello gigante! Sembra interessante ma... Non abbiamo un piccolo tuffo scivoloso! Ne sei certo? Ci vediamo sulle nuvole! Ciao, Nina! Per tutte le faette, Oria! Presto! Rione ha bisogno del nostro aiuto! Ti racconterò di più durante il volo! Seguintemi! Questo è il nostro piccolo tuffo scivoloso! Se ti alleni qui, sarai pronto per l'enorme tuffo scivoloso! Per tutte le stelle! Ho dimenticato di lavarmi i denti! E devo andare... No, non adesso! È tempo di esercitarsi! Se metti questo, ti sentirai più al sicuro! Per tutti i chicchi di grandine! Oria, sembri uno skater numero uno! E così non avrai paura di farti male! Ecco! Guarda me, Oria! Coraggio, Oria! Oria, ora è il tuo turno! Finalmente è il tuo turno! Ho paura di farmi male! Oria, non c'è niente da temere! Guarda me, figlio! No, non lo voglio fare! Ehi, forse posso essere d'aiuto! Salve, io sono Olga, la nuvola più mormita di tutto l'immenso cielo! Così non hai nulla da temere! Wow, sarà super fantastico! Per tutte le stelle lucenti! È davvero super divertente! Visto! Ce l'hai fatto, Oriode! Coraggio, è giunto il momento di provare da solo! Cosa? Senza Olga? Non sono sicuro di poterlo fare! Eh, puoi almeno provarci! E ci riuscirai! D'accordo! Ce la posso fare! Ce la posso fare! Aiuto! Aiuto! No, stai bene! Ti sei fatto male, Oriode! Non preoccuparti, amico mio! Ho sempre dei cerotti speciali per le sbucciature! Ecco fatto! Grazie, Nina! Cado spesso quando vado sullo skateboard, ma questi cerotti mi fanno sentire meglio! Ecco perché lei indassa sempre degli indumenti protettivi! Ora vai, Oriode! Basta procedere passo dopo passo! Vai, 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 vai! Vai, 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 vai! Vai, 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 vai! Evviva! Ora sei pronto per il gigantesco topo scivoloso! Io e Teo ti guarderemo insieme dal mondo di sotto ed esprimeremo un desiderio! Guarda! Una stella cadente! Il mio desiderio è che la prossima possa essere Orione! Ora vai, Orione, vai! Vai, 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 vai! Sì! Ovvio! Non posso esaudire il desiderio di Nina! Perché? Che succede? Perché non puoi esaudire il desiderio di Nina? Perché il desiderio di Nina si è già avverato! Voleva che superassi il topo scivoloso! Ma posso esaudirlo ancora! E ancora! E ancora! Vai, Orione! Sei una stella cadente super, super fantavolosa! Wiii! Che succede? Che succede? Che succede?